Mostra! Ehi, servizio! Dio, servizio! Hai qualche altra? Prima di osservazione? Fuori dall'alto! Dove? Lo nascondo sia l'impatto! E chi ha di l'alto qui? La piccola mamma che mi fermo, so! E' da un po' che non ci si vede! Scopendo che non pensavi che ci sarebbe incontrati! E' da un po' che non ci si vede! Aspetta! Fai quel che ti... L'ho! Adesso! Vieni! Credi di avermi ucciso? Per quello ci muore il fuoco della gente dentro del cuore? No, mi pare di togliermi altro!